Ciao a tutti e benvenuti nel mio canale. Nello scorso episodio vi ho mostrato tutti i difetti che il Levante ha e che sono stati risolti. In questo episodio, siccome non ci possono essere semplicemente solo ed esclusivamente brutte notizie, ho pensato di fare un qualcosa di diverso e farvi vedere le cose belle che sono riuscito a concludere in questi ultimissimi giorni. In sostanza, come dal titolo del video, ci sono nuovi punti di vista. Ma prima di andare al sodo vi faccio vedere un'altra piccola cosa. Come vedete dalle immagini, ho rimosso il pannello di separazione fra la cabina di guida e il vano di carico. E è stato un bel lavoro, anche perché il pannello è molto pesante, è tutto in metallo, de ferro, come dice un famoso youtuber, e di conseguenza è stato un po' un problema a smontarlo da solo. Infatti ho avuto una mano che mi ha aiutato a sistemarlo, a appoggiarlo sul pavimento. Era pienissimo di bulloni che puntualmente si spaccavano e quindi dovevo faticare per toglierli, ma alla fine sono riuscito a toglierlo e a far diventare il furgone un unico spazio grande senza separazioni. Una volta rimosso il pannello di separazione fra la cabina e il vano di carico, ho provveduto ad installare un materiale fonoassorbente per ridurre il rumore della lamiera, che ormai è a vista. Successivamente verrà ricoperta con del materiale ligneo, ma al momento è a vista, quindi ho colto l'occasione per sistemare questi pezzetti di materiale fonoassorbente che si chiama Noico, che ho applicato nella maggior parte dei punti laterali e sui passaruota, in modo tale che si attenuassero i rumori della carrozzeria, della lamiera stessa. Allora, questo è il rumore della carrozzeria senza il Noico. Vediamo come... speriamo di sentirlo bene. Questo è invece il rumore della carrozzeria con il Noico applicato sopra. Dal test non sembra che ci sia molta differenza, il materiale l'avevo comprato e l'ho installato comunque, e me ne avanza un po' che probabilmente metterò nella parte del tetto di Levante, in modo tale che riduca anche su quella parte eventuali rumori di lamiera. Ho provveduto a ringiovanire alcune parti del furgone. Sulla parte posteriore, a contatto con i due portelloni posteriori, c'era un battitacco, un pezzo di plastica tutto graffiato, tutto sporco, anche lì colla, non so che cosa ci fosse dentro. Ho provveduto a carteggiarlo e a riverniciarlo, sembra quasi nuovo, onestamente. Lo stesso, la salita sempre in plastica, anche lì il battitacco sul portellone scorrevole era abbastanza brutto da vedersi, e ho provveduto a carteggiarlo e a verniciarlo anche questo di un nero opaco. Il risultato in entrambi i casi tolgono quei 5 minuti di anzianità al furgone.
Un'altra attività che è stata svolta è stata appunto creare un nuovo punto di vista. Un nuovo punto di vista che ho creato sul pannello laterale scorrevole. Ho aperto una finestra e credetemi quando vi dico che ci ho pensato dalle 10 alle 15 ore per fare il primo foro, perché una volta che sbagli e non si riesce più a tornare indietro da questa situazione. Quindi ci ho pensato molto e ho provato piano piano con dei buchi di prova e alla fine insomma il risultato lo lascio giudicare a voi e dalle immagini che seguiranno successivamente. Pensate che il vetro che ho applicato sul pannello laterale scorrevole è quello più semplice, nonostante sia voluminoso, sì è vero, è molto pesante, infatti ho avuto un aiuto per montarlo e metterlo in posizione, ma aveva già tutte le sagomature all'interno del poltello stesso, che in effetti seguendole si poteva tranquillamente aprire un buco senza errori, cosa che ho fatto e credo che alla fine sia un buon risultato. E se per fare il primo foro sul pannello scorrevole laterale ci ho pensato 10-15 ore, io credo che non siano passati meno di 2-3 giorni prima di effettuare il primo foro sul primo degli altri 2 punti di vista che ho creato sul levante. Anche qui, come vedete, ho preso le misure, ho fatto un sacco di misurazioni rispetto alla struttura interna del mezzo, rispetto a tutti i bordi che mi potevano permettere di avere un riferimento per effettuare i buchi, ma la cosa anche più difficile era riuscire a trovare la sagoma esatta della finestra, in quanto non potevo misurarla direttamente, essendoci un piccolo scalino nella struttura ovale che non mi permetteva di ritagliare una sagoma su cartone e applicarla come ho fatto. In effetti ho dovuto fare una doppia misurazione, prima con il bordo esterno e poi con un calibro a misura, quindi erano circa 2 cm di differenza, fare una sagomatura interna rispetto al bordo esterno che avevo fatto. Alla fine
credo che il lavoro sia venuto bene e anche qui le finestre sono più o meno allineate, non sono perfette, ma comunque sono posizionate dove volevo. Ho rimosso anche quella specie di involucro di separazione fra il tetto e la cabina di guida nella parte anteriore del furgone. Ho controllato la parte a contatto con la lamiera affinché non ci fossero infiltrazioni o ruggine. Ho trovato una piccola infiltrazione d'acqua che probabilmente arriva dalla antenna che si trova in quella posizione lì, quindi ho provveduto a siliconare tutta l'area di contorno dell'antenna e a rimetterla in posizione. Non ho fatto delle immagini perché era una situazione abbastanza pericolosa, ero su una scala molto proteso in avanti e non riuscivo a avere una videocamera in mano. Comunque dovrei aver isolato quella parte, quindi non dovrebbe più entrare l'acqua all'interno della cabina. Avevo trovato delle tracce di gocce, non erano gocce, erano tracce di gocce, quindi ho cercato di isolare anche quella parte lì. Ho messo anche uno strato di materiale isolante termico XPS e ho riposizionato tutto al suo posto, pulendo un po' le varie parti. Questa è la parte che è stata rimossa e sistemata e ovviamente non so se si riesce a vedere, ho messo quello strato di materiale isolante termico a contatto con la carrozzeria del mezzo. Io ho rimesso tutto a posto come era prima e queste sono le attività che ho svolto negli ultimi giorni. Spero di aver stimolato la vostra curiosità e vi invito pertanto ad iscrivervi al canale, a mettere un mi piace e attivare le notifiche per non perdervi nessun video che uscirà prossimamente, anche perché ci saranno delle novità. Scusate, ma oggi Marianna sul Ciuco è veramente caldo, ci saranno 34-35 gradi, che sono circa 96 gradi Fahrenheit per chi ragiona in Fahrenheit, e non ce la faccio più e vi do appuntamento direttamente alla prossima puntata. Ciao!